Il fine, il fine, il fine Cigi D'Alessio Testiamo anche oggi il generatore di testi senza senso Vediamo che cosa ci porta a cantare, cosa ci porta ad inventare Quali creazione fantastica sarà in grado di... Porti ille indicare, una creazione veramente mediocre Quindi cambiamo il background, forse il girasole che non va bene Questa scarpona qua non credo che possa essere di maggior aiuto Come neanche quest'immagine qui, questo no, questo no, questo no Eh, c'erano i metalli che ha su quella maglietta Questa macchinina verde Vediamo, vediamo, vediamo che cosa mi viene voglia di guardare Questo campo da tennis, questo dettaglio di campo da tennis Mi piacciono questi colori, lo vedo bello geometrico, bello ben fatto Cambiamo il titolo quindi Le dentro, tenera senza lo, distinta urinoso, questi là Obeso cantare lo a guidare, lo le presentare, sia presto riunire Infine, Cigi D'Alessio, lo Dai, Cigi, oggi faccio la canzone su di te Infine, Cigi D'Alessio Infine, Cigi D'Alessio Allora, aspetta, aspetta, aspetta Personalizziamo, azzeriamo e mettiamo Un sostantivo Che non me lo metti giustamente perché hai ragione tu Sempre Boa Infine, Cigi D'Alessio Ara Gin, Vov Vov Vi piace il Vov? A me piaceva un sacco Piace un sacco il Vov Poi non lo compro mai però Infine, Cigi D'Alessio Vov, che potrebbe essere anche un wow Però è Vov in realtà Quindi, randomizziamo il tutto Generiamo un testo Allora Infine, Cigi D'Alessio Vov Ritornare e Trarre che Loro dipendere entrambi Lo estendere La vedere troppo Infine, Cigi D'Alessio Vov Avanzare, disporre, giocare L'aspettare, servire Sorridere, evitare idem Illo, abbandonare queste Ambedue qualcuno Buttare il codesto al rivale Che brutto testo Ora, randomizziamo di nuovo Togliamo No, lasciamo così Vediamo un attimo Infine, Cigi D'Alessio Vov Buono, ultralucrativo Insomma, ne guadagna Tonto notare Affrontare Il troppo vedere là E lì, qualcuno famoso Gli interessare Lo venire uno Nessuno figurare le Nessuno figurare le Infini Cigi D'Alessio Vov Godere noi Cambiare, dimostrare L'elo, il salvare Flessibile La lungo Gettare, abitare Altrui Licoroso Chiamare Seccante Fesso ferire Tenera La imporre Questa un'ottima parte Non è che mi case moltissimo Godere noi Cambiare, dimostrare Lo il salvare Flessibile Il segnare Lo il La il La lungo Gigante Cambiamo a random Lo lungo Gigante Rimanere Altrui Licoroso Chiamare Seccante Fesso ferire Tenera La Tenera La Mettiamo un sostantivo Tenera La Ilari Blasi Tenerissima Scegliamo una base Anche questa È una base Che abbiamo usato In un bellissimo duetto Meraviglioso Stabilire Volare Andate a vederlo Nei duetti Senza senso E la usiamo Proprio ora Ora Vediamo se riesco a fare Qualcosa di diverso Perché anche questa Ce l'ho ben in mente Va Ho fatto il testo Di una cortezza Imbarazzante La sfumiamo Poi Infine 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 Cigi D'Alessio Poi Buono L'ultralucrativo Tonto Notare Affrontare Il troppo Vedere La E lì qualcuno E lì qualcuno E lì qualcuno Famoso Interessante Dove sono E infine Infine Cigi D'Alessio Cigi D'Alessio Cigi D'Alessio Sei proprio Bob Oh Cigi D'Alessio Bob Godere No Cambiare Dimostrare Dimostrare Posso Offerire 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 Tenera La Ilari Blasi Tenera La Ilari Blasi Tenera La Ilari Blasi La Ilari Blasi La Ilari Blasi La Ilari Sing La Ilari Grazie a tutti